della Castellana. La Castellana è una variazione delle saltarelle, i movimenti più o meno sono quasi identici a quelli che avete visto prima, ma veniva ballata a coppie ben allacciate in occasione della festa a Macerata in Piazza della Libertà. In occasione della Castellana o della festa dentro, come forse anche San Giuliano, i contadini lasciavano le proprie terri e i propri orti, venivano su a Macerata e portavano sotto braccio una scatola di cartone. Dentro c'erano le scarpe di pacchetta, belle e lucide perché dovevano essere usate pochissimo per non consumarle. Si levavano gli ciocchi che normalmente portavano tutto il giorno per lavorare in campi, per stare dentro casa, attorno all'ara e in occasione della Castellana si mettevano queste bellissime scarpe, una bella camicia bianca, il fazzoletto sotto il collo con un po' di cravatta e un paio di banderoni un po' di topatia, quindi insomma i più buoni che travia dentro l'Ucomo. E noi l'abbiamo portata dappertutto, in Italia, all'estero, in tutta Europa e stasera la presentiamo qui per la prima volta a Civita 90, penso che la apprezzerete anche voi. Signore e signore di Pista, compi con la Castellana! Grazie! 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 Bene! Grazie!